Ti chiedo, a nome di tutti i miei fratelli del mondo, di benedirci e proteggerci. Dacci una prova del tuo amore e bontà, e ricevi le nostre preghiere e orazioni. O purissima Vergine di Guadalupe, ottieni da tuo figlio il perdono dei miei errori, benedizione per il mio lavoro, rimedi per le mie infermità e necessità, e tutto ciò che credi conveniente chiedere per la mia famiglia. O Santa Madre di Dio, non deludere le suppliche che ti indirizziamo nelle nostre necessità. Amen. Grazie